Io confesso che non ho fatto la guerra, ma ho parlato alla gente come se fossi un eroe. Confesso, ho parlato per anni perché qualcuno capisse quello che sento. Stasera ti confesso che sono entrato in un porto e ho cercato una nave che mi portasse lontano. Non voglio più vedere le cose che mi hanno fatto sentire questo silenzio. E sappi che per me puoi passare la vita così, ad aspettare. Stasera ti confesso che non ci capisco più niente. Voglio solo dormire. Per non vedere nessuno. È tardi per pensare all'amore e per andare sui monti a parlare col sole di noi due e per svegliarsi al mattino con la pace nel cuore. Sessantamila, 100.000, 1 milione, 2 milioni, 3 milioni, 4 milioni. Merda! Gioco 1 milione su Rommel. Poi, se lei accetta questa accoppiata, 500.000 con Barba Blu. Ha capito bene? Un milione su Rommel e 500 Rommel e Barba Blu. Va bene? Merda! Sentite le palme. Vedete questo giocatore, il quale si dice domani tutto questo mai mio. Sentite le palme, ecco cos'è la musica. Buonasera, caro. Dunque, io adesso gioco 1 milione sullo zero. Batto lo zero, sì, 1 milione sullo zero. Poi, ecco, sì, gioco 1 milione sull'uno e 500 sul due. Bene, ora, dunque, riassumiamo. Ha visto bene, ha capito? Sono 1 milione sullo zero, 1 milione sull'uno e 500 sul due. Merda! Io sono davvero il più grande di tutti. Sì? Sì, perché posso prendere 300.000 lire per sera, anche mezzo milione, e mandare un altro a cantare al posto mio. Tanto. Chi lo conosce? Piero Ciampi. Uffa!
noia. Che noia la sera che cade. Mi sembra uno squalo tra due margherite. Che noia, che noia, che noia la gente che cerca una casa deserta quando viene la tempesta. Che noia. Merlo. Mi canti qualcosa? Sono disteso sul letto e qualcosa non va. Merlo. Cantami una canzone da portare all'editore perché sono senza una lira. Merlo, ripetila ancora. È bella, sai? Ripeti lento, che vado al piano a suonare. Sono contento di non aver dato alcun seguito a quel peccato di volerti un giorno mangiare. Io sono felice per questa collaborazione. Corro a fissare la sala per una incisione. Beviamo insieme un po' di champagne. Il mio cuore mi dice che va. I miei problemi finiscono qua. Vado in giro nella notte facendo soliloqui, talvolta sotto un ponte scrivo una poesia. Maria, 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 Maria. E fischio melodie che un vecchio musicista ascolta con pazienza e poi non va più via. Maria, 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 Maria. Gesù, Gesù, quanto amore. Gesù, Gesù, quanto bene. Gesù, Gesù, l'amore è andato. Gesù, Gesù, io sono uno sbandato senza lei. Sono vestito non so come, i pantaloni alla rovescia, la gamba destra non funziona, c'è chi mi incontra e scappa via. Maria, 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 Maria. E vado a letto col maglione e non mi importa più di niente. Se la mia testa non funziona è perché si è andata via. Maria, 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 Maria. Io sono un poeta. Sempre. Anche quando sbaglio, lo faccio da poeta. E posso fare e dire quello che mi pare, perché tanto sono un poeta. La poesia è la sola cosa che ho. Cosa mi manca per sentirmi ricco? Tante cose.
una frittata di cipolle, un bicchiere di vino, un caffè caldo e un taxi alla porta. Non ho mai avuto tutte queste cose insieme. Chi? Piero Ciampi? Ha tutte le carte in regola per essere un artista. Ha un carattere melanconico. Beve come un irlandese. Se incontra un disperato, non chiede spiegazioni. Divide la sua cena con pittori ciechi, musicisti sordi, giocatori sfortunati, scrittori monchi. Ah, tutte le carte in regola per essere un artista. Detesta lavorare intorno a un parassita. Vive male la sua vita, ma lo fa con grande amore. Non fa alcuna differenza fra un anno ed una notte, fra un bacio ed un addio. Questo è un miserere senza lacrime. Questo è il miserere di chi non ha più illusioni. La vita è una cosa che prende, porta e spedisce. Questo è un miserere senza lacrime. Questo è il miserere di chi non ha più illusioni. Thank you.
alzati, non stare lì seduto, alzati, corri, datti da fare, non star lì seduto, metti da parte le delusioni, butta nel mare i tuoi ricordi, non pensare al passato, senza illusioni, ale, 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 ale. Lascia il tuo viso, prendine un altro con un sorriso, ma senza illusioni, non c'è altro da fare. E beh, vabbè, tu continui a star lì da seduto, vabbè, se fai così, tutto è perduto. Andare, camminare, lavorare, andare a spada tratta, banda di timidi, di incoscienti, di disperati, di indebitati. Ma niente scoramenti, andiamo, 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 andiamo a lavorare, andiamo. Andare, camminare, lavorare, il vino contro il petrolio. Grande vittoria, grande, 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 grandissima vittoria. Andare, camminare, lavorare, il meridione rugge, il nord non ha salite, niente paura, di qua c'è la discesa, andare, camminare, lavorare, rapide fughe, rapide, rapide, rapide fughe, andare, camminare, lavorare, i prepotenti tutti chiusi a chiave, i cani con i cani nei canili, le rose sui balconi, i gatti nei cortili. Andare, camminare, lavorare. Andare, camminare, lavorare. Vai, lavorare! E che cos'è questo incendio? Ehi, pompieri, pompieri, voi che siete seri, puntuali, spegnete questi incendi nei conventi, nelle anime, nelle banche, queste cassaforti. Che infernale invenzione! Viva la ricchezza mobile! Andare, camminare, lavorare! Andare, camminare, lavorare, il passato nel cassetto chiuso a chiave. Nutriamo il lavoro, gli anelli a pascolare con le capre fra i nitriti dei cavalli, questi rumorosi, vigilati tutti da truppe di pastori. Andare, camminare, lavorare, andare, camminare, lavorare, andare, camminare. Il lavoro? Ancora non lo so. Mi hanno preso? No. No, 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 non mi hanno detto niente. Allora? Allora non lo so. Allora non lo so se ti dicono non lo so, no, non lo so, non lo so, non lo... Ti ho portato qualcosa che ti piacerà. Ecco il giornale, un pacchetto di sigarette e dietro di me c'è una sorpresa. Un ospite, un nuovo inquilino, c'è la mia ombra che chiede asilo, perché purtroppo anche stavolta devo dirti che è andata male. Ma non è successo niente, ma non è successo niente, ma fai finta di niente, non è successo niente. Accenditi una sigaretta, chiudi la finestra e spogliati, io ti porto a nuotare, io ti faccio vedere la schiuma bianca del mare, niente suoni. Io e te, soli, io e te soli, io e te soli. Ti ricordi quel mattino? Quando sono venuto a prenderti per andare a sposarci e ti ho portato in quell'ufficio e quando siamo entrati tu hai detto oh, ma tu mi hai detto ma dove mi hai portato? E io ti ho detto ti ho portato qui per sposarti
E tu ridevi e poi a poco sei diventata seria e io piangevo e tu ridevi. Io ridevo. Ti ricordi quel mattino? È come questo. Io ti amo. Io ti amo come allora. Facciamo l'amore. Facciamo l'amore. Facciamo l'amore. Facciamo l'amore. Non parlare. Non chiedere spiegazioni. Non mi creare complicazioni. Non è cambiato niente. Provvederò. Ma domani è domenica. Ti porto al mare a nuotare fino a mezzanotte. Io sono il Robinson Crusoe di questa isola che poi è un mondo. Le luci si accendevano sul mare. Era un giorno strano. Mi rifiutai di credere che fossero lampare. Al ritorno ero amaro, anche se sorridevo. Mi sentivo un estraneo. Era tutto cambiato. Io non ho lasciato il mio cuore a San Francisco. Io ho lasciato il mio cuore sul porto di Livorno. Ho trovato una nave che salpava ed ho chiesto dove andava. Nel porto delle illusioni, mi disse quel capitano. Terra, terra, forse cerco una chimera. Questa sera eterna sera. Cent'anni, là nel cielo, il mare finirà, il sole morirà in mezzo ai fiori. Quel giorno tutti piangeranno, laggiù, sul grande lago dove le nostre illusioni
saranno cose perdute. Ma questa sera... Amore... Ah, andiamo a passeggiare fra gli ulivi e l'oscurità. Senza pensare. Com'è bello il vino. Rosso, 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 rosso. Bianco al mattino. Sono dentro un fosso e in mezzo all'acqua sporca. Mi godo queste stelle, questa vita è corta. È scritto sulla pelle. La, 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 la. Vita, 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 sera dopo sera, sfuggi fra le dita, spera, vita, spera, oh, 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 la, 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 la. Sono arrabbiato per tre buoni motivi. Sono livornese, anarchico e comunista. Le basta? Chi? Piero Ciampi? Oh, uffa! Uffa, uffa, che noia! Ma non è ancora finito questo squallido imbroglio tra la vita e la morte. Un uragano è passato e le strade sono deserte. Sono scappati. Cercano scampo. Hanno distrutto le tue speranze. 100 parole false e non una sincera. Ma intanto tu vivi nei giardini, tra gli abbracci dei fiori. Mentre la gente tace. Non c'è più l'America? No, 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 no. Non c'è più l'America. C'è più l'America. No, no. C'è più. Allora per l'America, sì, sì, sì. Stive piene di anime. Ma adesso, e se tornano indietro con un sorriso amaro? No, no, c'è più l'America. C'è più l'America. Il naufrago percepito il jet agitò il braccio a mulinello e mettendo a richiamo un grido disumano, il pugno levato
ripiegò la testa sul tronco, le gambe divaricate in una preghiera sconosciuta, concentrando su di sé miliardi di unità, di volontà, giacenti inoperose nell'universo, le concentrò con la velocità del silenzio nel jet. Fu così che l'America rimase sola. Non c'è più, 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 l'America! Non c'è più, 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 l'America! Non c'è più! Intanto, quel bambino che io vidi, stretto, stretto a suo padre, guardati e non amati da nessuno, nessuno. Non c'è più l'America, non c'è più. No, c'è più, non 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 c'è più, l'America, non c'è più, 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 l'America. Non c'è più! A mille anni io ho dimenticato in treno la mia valigia. Dentro le poesie. Una camicia e qualche fazzoletto. Ho messo a suo quadro mezza polizia. La stazione mi guardavano come un pazzo. Questo è un miserere. Per me, per te, che non abbiamo saputo amarci. Questo è il miserere di chi non ha più illusioni. Regina come te in questa casa. Ma come? Ma siamo diventati tutti pazzi? Ma sai io adesso cosa faccio? Che ore sono? Le 11? Guarda, io fra 5 ore sono qua e c'hai una casa con 14 stanze. Ti faccio vedere chi sono io. Sono questi cenci che hai addosso? Ma come, senti, fammi capire, tu sei la mia, e stiamo in questa stamberga con i cenci addosso, ma sai io adesso cosa faccio? Ma sai che io esco e ti porto una pelliccia di leone con l'innesto di una tigre, ti faccio vedere chi sono io. Senti, però c'è un problema, siccome devo uscire,
Mi puoi dare 1.000 lire per il tassì, in modo che arrivo più in fretta a risolvere questo problema volgare che abbiamo? Ma lascia fare a me, lascia fare a me. Sì, ti devi fidare. Lascia. Cosa ti avevo detto? Una casa? Ma io non ti compro una casa. Io ti compro un sottomarino. Perché? Perché se quelli lì davanti a casa nostra c'hanno la barca e rompono le scatole, io ti compro sottomarino. Così sai, li fai ridere tutti, hai capito? Ma io non ti compro sottomarino. Io ti compro un transatlantico. Basta che non scappi. Attento che se scappi col transatlantico tu mi manchi molto, ogni ora di più, la tua assenza è un assedio, ma ti chiedo una tregua prima dell'attacco finale, perché un cuore giace inerte, rossastro, sull'asfalto. E un gatto se lo mangia, fra la gente indifferente. Ma non sono io, No, non sono io, sono gli altri, credimi. Vuoi starmi vicina? No? Ma vaffanculo! Ma vaffanculo! Ma sono 40 anni che ti voglio dire, ma vaffanculo! Te e tutti i tuoi cari! Ma vaffanculo! Ma come? Sono secoli che ti amo! 5.000 anni e tu mi dici di no. Sai cosa ti dico? Vaffanculo! Te, gli intellettuali e i pirati. Non ho altro da dirti, ma sai che bel vaffanculo che ti porti nella tomba? Perché io sono bello, io sono bellissimo. E dove vai? E non ridere, Non conosci l'educazione? Ma portami una sedia e vattene! Tu non puoi andare via, tu non devi andare via, tu no, amore no, anche se ti ho fatto male, anche se ti ho esasperato, tu no, amore no, sono a tua disposizione per la vita e per il cuore. Tu no, tu no. Tu mi hai amato con la testa. Io ti ho amato col cuore.
Forse il tuo amore è più giusto. Forse il mio è più forte. Io ho paura della tua memoria, perché tu fai troppi conti con il passato e castighi i miei errori ignorando i tuoi. E poi tu hai sposato il tuo orgoglio con la vanità. La nostra è una battaglia molto dura, perché noi non ci concediamo mai un perdono. Io col sentimento ti spavento. Tu con la logica mi sgomenti. Se dici che siamo soli su questa terra, cerchiamo di evitare un addio. Andiamo avanti con questo amore. Questo nostro amore è una cosa, è una delle tante della vita. Noi stiamo rovinando tutto con le parole, queste maledette parole. Tu no. Sedevamo nel cortile, mi ascoltavi con amore. Tu no, amore no. Hai amato i miei silenzi, hai capito i miei discorsi. Tu no, amore no. Tu no. Tu no, amore no. È difficile capirsi, è difficile aiutarsi. Tu no, amore no. Qualche cosa te l'ho data, se mi guardi con quegli occhi. Tu no. Domani la mia camicia sarà pulita, le mie pupille bianche, i calzoni stirati, le scarpe lucide, il mio passo fermo e la mano non deve tremare, costi quel che costi. Non ti potrò baciare, perché anche tra noi l'attesa è sacra e la diffidenza necessaria. Forse comincerò col prenderti la mano. Poi non saprò come continuare. Farò di tutto perché tu non capisca l'indifferenza che in questo mondo ci perseguita. Domani, stanotte, allenerò le mie labbra a sorridere. Dovrò quindi pensare di lavarmi fino alla morte i denti. Io vorrei piacerti come un tempo, ma la mia pelle è stanca e non posso nascondere il mio volto. Dovresti essere forte e dirmi, lasciandomi alla mia vita di sempre, che ormai per te sono un estraneo e ha ragione la gente quando dice che merito la solitudine. Ma guarda te che costi dico. Sarebbe molto meglio per te se te ne andassi prima di incontrarmi. Figli! Come mi mancate? Sporca estate! E tu che dici che ho distrutto la tua vita? Capirai mai che il tuo dolore si è aggiunto al mio?
inviterei a cena sulle stelle, ma non ci siete, ma non ci siete, ma non ci siete. Madre, so che hai preparato un letto con lenzuola fresche. Madre, perdona se sono uno scamiciato. È la mia prima morte. Piero Ciampi? Ha tutte le carte in regola per essere un artista. Vive male la sua vita, ma lo fa con grande amore. È perché è solo un artista che l'hanno preso per un egoista. È un uomo che vive di foreste d'aria piena di voli d'aquile, conquista vette e tocca il cielo. Lui beve neve, parla alle stelle e spazia il tempo, corre, anela, sta, degher uscelli, veglia e sonno, è tutto un sogno. È un uomo solo e senza armi. Un pomeriggio, su una salita, perse la vita. Più niente in quel lungo silenzio turbava la sua anima esperta. Un coro di chitarre infelici cantava per disperdere l'odio. Sopra una collina era il più alto. Il più bello. Irraggiungibile. Ai suoi piedi c'era il deserto. Ormai la folla si era saziata con le preghiere. C'è sempre un uomo in verticale che non tocca mai la terra. Talvolta scende da una croce, ma poco dopo, su una salita sconosciuta, perde la vita. Un concerto di chitarre infelici arriva e suona molto amaro. Anche stasera.
Da qualche parte c'è un qualche Cristo che sale stanco e senza scampo una salita. Thank you.